dal diario estivo ed altre sequenze, e le correnti fluttuanti di sirene o strascichi di passi, città non abitate o sottili, come in letarghi fitti, caverne in un culmine della notte, un trampolino sul nero, bilico sul dubbio, sul tuffo. Se buttarsi in birre, in sessi, in sogni, in mancanza d'altro, per defiato, ma in città non ci sono più pietre, né alberi o altre armi da poveri, non c'è più selciato, solo telecamere, gessi sui muri, esquizzi dappertutto, dripping d'una violenza in larghe campiture. Da dettagli. Titolo provvisorio, inedito. Vento severo. Laddove cessa spiove nei dettagli di foglie, crepuscoli di caduta imminente. Nervature. È troppo facile. Chi è morto è morto, fatto di un diverso abbattimento. Inutile a chi osserva. L'occhio è disabile nei crepuscoli. Non afferra del dettaglio la sentenza, l'inganno che sia parte di un intero, intera sostanza, intero momento o mondo, ma è solitudine vivente e basta. Chi è morto, foglia totalmente distante dall'albero. Un altro inedito, ricostruzione dei fatti. È come lamentarsi dell'inverno, cosa inutile, arriva. Le rose, come le nevi, sono sempre Danton. Così le barricate, la pula, gli appuntamenti a sinistra, dove e come si era. Ma dentro una storia interrotta, un coito disperato, quindi come non eravamo, non essendo, atti mancanti o bugie. Non so se ricominciare da capo, come un canone perpetuo, inizio, ricostruzione dei fatti, a capo, voci antecedenti o dei morti, altre conseguenti o comites, altre contrarie, come un coro muto, non ho anima bastante, tempo durante, a capo.